Ragazzi che si amano, si baciano in piedi, contro le porte della notte. I passanti che passano li segnano a dito. Ma ragazzi che si amano, non ci sono per nessuno. Ed è soltanto la loro ombra che trema nel buio, suscitando la rabbia dei passanti. La loro rabbia, il loro disprezzo, i loro risolini, la loro invidia. I ragazzi che si amano non ci sono per nessuno. Loro sono altrove, ben più lontano della notte, ben più in alto del sole, nell'abbagliante splendore del loro primo amore. Oggi che t'aspettavo non sei venuta e la tua assenza so quel che mi dice, la tua assenza che tumultuava nel vuoto che hai lasciato come una stella, dice che non vuoi amarmi. Quale vestivo temporale s'annuncia e poi s'allontana, così ti sei negata alla mia sete. L'amore sul nascere ha di questi improvvisi pentimenti. Silenziosamente ci siamo intesi. Amore, amore, come sempre, vorrei coprirti di fiori e di insulti. Tra poco torneremo nelle piazze, convinti come siamo che l'arte e la poesia sono contagiose e che l'arte e la poesia possono salvare il mondo. Gli amici dell'arte torneranno ad essere mercanti di luce. Da parte mia auguro una pandemia di poesia, perché la poesia è l'unica che non arretra davanti alle porte dell'Ade, perché la poesia impedisce che ci arrendiamo alla crudeltà del mondo. L'ho detto mille volte, i regimi declinano e muoiono. Il poeta, pur decapitato dalla storia, resta invinto. Poeta Orfeus, lire sue sono, feras mansue facit, saxa quoque ovit. Il poeta Orfeo, col suono della sua cetra, addolcisce, ammansisce le fiere, muove anche le pietre. E allora, un invito. Una preghiera, un'esortazione, un consiglio, un imperativo. Tutto ciò che i latini racchiudevano nel congiuntivo esortativo. Rendiamo poesia il nostro tempo. Accarezza, mio amore, ma come il sole che tocca la dolce fronte della luna. Non venirmi a molestare anche tu con quelle sciocche ricerche sulle tracce del divino. Dio, arriverà all'alba se io sarò tra le tue braccia.
Guardavo passarmi davanti le donne, le presenti e le future, i paesaggi e i pali del telegrafo. Ho visto il giorno e la notte succedersi in silenzio. Scendere giù in qualche stazione, pazzo di questi mutamenti di colori e di linee, per comunicarti che dal 500° chilometro dell'amore ti amavo esattamente come dal primo. Torneremo nelle piazze a parlare d'amore, ma le serate non saranno soltanto un vezzo letterario, compiaciuto gioco di reminiscenze culturali, vaneggiamenti estetizzanti, perché le storie d'amore saranno legate alla politica, alla storia, alla vita. E così parleremo della figura di Nilde Iotti e del suo rapporto con Palmiro Togliatti, e scopriremo un Togliatti inedito che diventa addirittura poeta e che riprende Ovidio, nec tecum vivere possum nec sine te, e Nilde che risponde con Properzio. E parleremo poi delle donne di Capaci, la storia di Alba Terrasi e di Rocco di Cillo, di Tina e di Antonio Montinaro, di Rosaria Costa e di Vito Schifani. E parleremo di Giovanni Falcone e di Francesca Morvillo. Francesca Morvillo, mentre veniva trasportata in ospedale dopo l'attentato, dice: dov'è Giovanni? Giovanni è laddove non c'è la corruzione, laddove non c'è l'intrallazzo, laddove non c'è il compromesso, laddove non c'è la transazione, laddove non c'è la trattativa. Lì troveremo sempre Giovanni. A prestissimo. Tre fiammiferi accesi uno per uno nella notte. Il primo per vederti tutto il viso. Il secondo per vederti gli occhi. L'ultimo per vedere la tua bocca. E tutto il buio per ricordarmi queste cose, mentre ti stringo fra le mie braccia. Chiamata a leggere una poesia d'amore, temeva il diluvio di taciute tempeste, come le nuvole quiete spezzate dal vento. Quando le sillabe presero voce, furono fuoco sulle labbra scolpite di rosso. Il seno pulsava come in cielo le stelle. Il mare ordinò alle maree note mai udite. La luna, gelosa, impallidì. Quanti in ascolto si persero tutto. Le parole restarono mute. Lei, un canto di sole, di luna, di mare, leggeva assorta come in un sogno, e tra le dita onde a danzare sul viso, e leggeva, rapita, versi d'amore mai scritti. Era lei la poesia, e non lo sapeva.